Sono Luigino Bruni. Marie Dennis. From working with the COVID-19 Commission, I have become much more aware of the consequences of the extreme inequality that exists in our world. Di fronte alla crisi di beni comuni essenziali come la sanità, la scuola e la sicurezza, stiamo imparando l'importanza dei beni comuni globali. Stiamo capendo che non si possono gestire solo con il mercato, ma ci vuole la comunità, ci vuole anche lo Stato. The Church can help generate and evaluate ideas that could move our world into a more just and sustainable future. Oggi la Chiesa Cattolica ha una grande voce, è molto ascoltata e quindi bisogna che questa voce arrivi a chi deve arrivare, soprattutto alle istituzioni da una parte e dall'altra ai cittadini. Hardly. I believe that healthy families and communities will depend very much on our willingness to invest in education that is rooted in love. L'educazione è anche una spesa, ma soprattutto è un investimento ed è l'investimento a più alto rendimento sociale. Quindi quando un paese smette di investire nella scuola, sta smettendo di investire nel futuro. Yes, I do believe that instruction in different religions is important, but perhaps even more important, it would be to build relationships across religious differences and to work together in multi-faith groups for just peace. Sì, se non sono solo un insegnamento di etica. L'etica non basta, bisogna che le religioni oggi insegnino a riscoprire la vita interiore e la spiritualità.